Ciao a tutti cari amici, benvenuti ai nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Con il video di oggi voglio andare a vedere l'energia entrante. Diciamo nel prossimo periodo di tempo, più o meno un mese e mezzo, andiamo a vedere che cosa entra per voi. Per qualcuno magari potrebbe essere l'amore, per qualcun altro potrebbe essere il denaro, un lavoro. Andiamo a vedere. Abbiamo tre scelte. La prima scelta è questo braccialetto con avventurina e ossidiana. La seconda scelta è questo braccialetto con diaspro rosso e ossidiana, mentre la terza scelta è il braccialetto di sodalite e ossidiana. Quindi scelta 1, scelta 2 o scelta 3. Ci vediamo nella vostra lettura. E benvenute alle persone che hanno scelto il braccialetto con l'avventurina. Andiamo quindi a vedere quali sono per voi le energie entranti nel prossimo mese, mese e mezzo. Andiamo a vedere che cosa si muove per gli amici dell'avventurina. Abbiamo un 3 di bastoni. Per qualcuno questo 3 di bastoni fa riferimento a un viaggio in senso fisico o magari per qualcun altro fa riferimento a quello che potrebbe essere un progetto, un'idea, qualche tipo di obiettivo, qualche tipo di desiderio magari anche per qualcuno, ok? Andiamo poi avanti con la carta della giustizia, poi abbiamo la carta dell'imperatore, il 3 di coppe, il carro. Quindi, come vi dicevo, sicuramente per qualcuno entra una fase di movimento. Potrebbe esserci, come dicevo prima, un viaggio, uno spostamento. E sento che con questa giustizia probabilmente qualcuno chiuderà con delle pratiche burocratiche, con delle pratiche legali. Ci sarà, come per dire, il compimento, ci sarà quello che è un termine. Probabilmente con questo 3 di bastoni si parla di spostarsi. Per qualcuno potrebbe fare riferimento a un trasferimento, magari di una casa, magari di una sede lavorativa, però sento che con questa giustizia c'è quello che è la fine, se vogliamo, di questo periodo inerente magari alla burocrazia, magari delle firme che stavate aspettando, magari è un qualche cosa inerente alla casa. mm? Comunque c'è l'imperatore e l'imperatore vi dice che fondamentalmente la vostra stabilità, nonostante questo tipo di movimento, la vostra stabilità non cambierà. Si parla di, dunque, è un 4, quindi anche l'imperatore fa riferimento a quello che è una casa. Per certi versi può essere che qui qualcuno stia firmando delle carte magari per vendere casa, qualcuno magari per comprarla, per affittarla, insomma. C'è un qualche tipo di riferimento a una stabilità, può anche essere un terreno, può essere un'azienda, è un qualche cosa di concreto comunque, dove c'è la necessità di magari andare in tribunale o passare tramite degli avvocati o dei notai, mi parlano di notaio. Quindi sento che è un po' la chiusura, se vogliamo, nel prossimo periodo ci sarà appunto la chiusura di questo tipo di trasferimento, di cambiamento, di nuovo progetto, ok? Mm, quello che con questo 3 di coppe può venir fuori è una sorta di interferenza esterna da parte di qualcuno. Potrebbero essere degli amici, potrebbero essere anche solo dei parenti che vi sono intorno, o dei colleghi, nel caso per voi vibrasse come una stesa di lavoro, nel caso magari per voi questo cambiamento, questo contratto, questi fogli, insomma, da firmare appunto fossero riferiti a quello che è un contratto, un accordo lavorativo, la vendita di un'azienda, mi parlano.
Avete poi anche il carro. Il carro parla di un movimento, come vi dicevo anche prima con il 3 di bastoni, ma è un movimento proprio sicuramente di tipo fisico. Se qui poteva essere l'idea col 3 di bastoni, poteva essere qualche cosa che si accinge ad iniziare, qui è già un movimento effettivo, un movimento fisico. È una scelta che è già stata presa, okay? Per certi versi il 3 di coppe può anche far riferimento al fatto che comunque festeggerete questo momento, festeggerete magari la chiusura di questo periodo con la burocrazia. La giustizia certe volte porta cioè arriva per portare anche dei tagli, quindi magari qui in questo caso si può parlare di qualcuno che ha deciso di lasciarsi indietro determinate cose con la carta della giustizia, okay, e quindi c'è, con il 3 di coppe questo festeggiare il risultato, se vogliamo. Andiamo a vedere un'ultima okay, 2 carte sono uscite. Abbiamo il 7 di coppe e l'asso di bastoni, Qui con il 7 di coppe e l'asso di bastoni vi si aprono un mare di possibilità. 7 di bastoni parla scusatemi, 7 di coppe parla proprio di tutte quelle possibilità che ci potrebbero essere, a cui state pensando. Qui fate un movimento con la carta del carro, c'è quella che è un'apertura di quello che è il vostro raggio d'azione e qui lo si vede con questo 7 di coppe. State pensando a tutte le varie possibilità, che vi si presentano davanti, tutto quello che potete fare, dove potete andare, il tipo di azione da fare, perché ripeto, alla fine di tutta la stesa c'è questo asso di bastoni che parla proprio di quello che è un'azione, un movimento ed è anche sotto il carro, quindi sento che si tratterà di uno spostamento magari fisico, per qualcuno può essere quello che è, un trasloco o un atto di compravendita di un'azienda, di una casa. Si parla di movimenti, si parla di trasferimenti e di fare determinati tipi di scelte che vi porteranno a un nuovo inizio di tipo passionale, ad un nuovo inizio che vi aprirà le porte per un sacco di altre possibilità. Wow, scrivetemi poi nei commenti qual è questa chiusura a ciclo, diciamo, che porta poi la giustizia. Okay, andiamo a vedere un suggerimento con le carte di Osho, per piacere, grazie. Okay, abbiamo la guida, fioritura, wow e guarigione. La guida equivale a un 3 di denari. Avevate anche qui un 3 e anche qui. Mhmm, è la carta delle collaborazioni, è la carta di colui che è in grado di essere una guida per gli altri. Lo sento molto come vibrazione da un punto di vista, lavorativo per quello che riguarda o aprire una nuova azienda o entrare in quello che è un nuovo ruolo. Perché poi avete la fioritura che è una regina di denari, che è vabbè lo dice la parola stessa, il fiorire di quello che è la vostra situazione, di quello che è il vostro potere personale. Anche qui avevate l'imperatore, la stabilità, la concretezza, anche la ricchezza, il potere fondamentalmente. E poi abbiamo questa bellissima carta che è la carta della guarigione. È la carta che parla di mettere, in linea, se vogliamo, quello che è la parte istintiva o del cuore e quello che vuole invece anche la mente. Quindi, si parla qui è un 10 di scusatemi, è un re di coppe, e si parla proprio di una maturità acquisita, attraverso questa fioritura. Quindi io sento che è un po' come se i tempi fossero maturi, no, vi dicessero: "Okay, voi potete essere la guida sia di voi stessi che di altre persone, che di un gruppo, Può essere che siate mi parlano di continuo a sentire quadri, quadri, quadri. Quindi potrebbe far riferimento a qualcuno che ha dei posti dirigenziali, mh. Mhmm, e quindi ripeto, siete pronti, siete assolutamente se non fosse il vostro caso, okay, qui sento che si tratta di un qualche tipo di spostamento, movimento
che riguarda proprio il vostro essere guida per gli altri, perché comunque il Re di Coppe mi parla anche di qualcuno che fa il terapeuta, parla di psicologi, parla di e la Regina di Denari è una donna che ha un'energia molto materna, molto accogliente, quindi è un po' come se esprimessero la vostra energia queste 3 carte. Molte persone sento che qualcuno mi parlano di maestri Reiki, quindi qualcuno magari potrebbe essere maestro Reiki, giustamente perché c'è anche la carta del guaritore, della guarigione, scusate. Quindi per qualcuno potrebbe proprio essere così. Sento che siete in una fase dove inizierete con questo asso di bastoni, varie strade mi verrebbe da dire. La creazione di quello che è la vostra sia la vostra guarigione, perché poi guarendo voi siete in grado di aiutare gli altri nello stesso percorso che avete fatto e li aiutate, diciamo, ad alleviare la sofferenza. Quindi sento che davvero qui si tratta di qualche posto di comando, si tratta di un qualche cosa che arriverà, che magari non è un lavoro, cioè vi faccio un'ipotesi, potrebbe anche essere una madre, che in un certo modo, chiudendo qualche tipo di ciclo con questa giustizia, lasciandosi indietro qualche cosa, comincia a prendere più potere personale. Potere personale che non vuol dire cioè essere più sicurezza in se stessi, non che, si debba abusare del potere, okay, ma semplicemente ci si sente più sicuri, ci si sente più a proprio agio, più mi verrebbe da dire calmi, più sereni, più stabili, più sicuri e questo porterà comunque alla fioritura. Okay, andiamo a vedere un messaggio da parte okay, degli oracoli dei guerrieri di luce. Libertà, segui il tuo cuore e nutri la tua anima con amore e, libertà per crescere. Bellissima carta. Bene, cari amici dell'avventurina, scrivetemi nei commenti, se vi risuona la lettura. Io spero che in qualche modo vi abbia aiutato. Vi ringrazio di essere stati qui con me. Vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao. E benvenute alle persone che hanno scelto il bracciale con il diaspro rosso. Andiamo subito a vedere che cosa arriva nel prossimo futuro per voi. Vi ricordo che sono letture generali, quindi prendete quello che vi risuona e quello che non vi risuona semplicemente lasciatelo andare all'universo. Bene, per le persone che hanno scelto il diaspro rosso abbiamo un 4 di coppe al contrario, un 8 di denari al contrario, un 4 di bastoni, un 7 di bastoni, la carta del giudizio e la carta degli amanti. Wow! Amici del diaspro rosso, qui vibra molto come una lettura di amore, che se poi sia amore per qualcun altro o amor proprio, sempre di amor si parla. Dunque, eh, guardate, partiamo con questo 4 di coppe al contrario. 4 di coppe al contrario, certe volte è è una carta un po' riflessiva, no, diciamo che a me fa venire in mente quelle persone che sono un po' che non vedono più in là del loro naso, ecco. Nel senso che vedono solo quello che hanno lì davanti e non si rendono conto del fatto che qualcuno qui sta offrendo una coppa, mh. È come se stesse fosse focalizzata la persona solo sulle coppe che mancano, su quello che manca e non su quello che viene offerto, diciamo così. Quindi in un certo senso sento che qualcuno sarà focalizzato un po' su quello che è l'energia di carenza, ma non perché siate carenti, perché siete voi che mettete l'attenzione su quello che non avete. E potrebbe comunque essere, che cambi il tipo di quotidianità che voi state vivendo o avete vissuto fino ad adesso.
Guardate, in realtà c'è un 4 di bastoni, quindi per qualcuno potrebbe parlarsi della firma di un contratto, ma potrebbe anche parlare di quello che è un andare a convivere, un ufficializzare una relazione. 4 di bastoni fa riferimento anche alle anime gemelle, quindi per qualcuno qui si potrebbe trattare di una relazione di anime gemelle. Mhmm, diciamo che con il 7 di bastoni, ehm, molte persone sono focalizzate sul tenere lontano quello che potrebbero essere le influenze esterne. È come se molti di voi stessero cercando di concentrarsi su se stessi, su quello che è il proprio viaggio interiore, la propria missione di vita, il proprio risveglio spirituale. È come se qualcuno qui con questo giudizio, avesse improvvisamente capito il perché di molte cose. Per molte persone il giudizio potrebbe fare riferimento a qualcuno che non si sente da molto tempo, a qualcuno del passato, okay, quindi, mhmm, sento che avendo la carta degli amanti alla fine della stesa qui si tratta di amor proprio, okay, perché comunque una stabilità qui ce l'avete, mh. Quello che diciamo entra nel prossimo periodo è il cambio della quotidianità. Qualche cosa nella vita di tutti i giorni cambierà e per certi versi credo che sia la vostra attitudine, il modo in cui voi vivete la vita, il modo in cui voi, mhmm, percepite determinate cose, il modo in cui voi imparerete ad amarvi, mi viene da dire. Ma perché c'è questo giudizio? Ci sarà una presa di consapevolezza, una comprensione diversa delle cose rispetto al tipo di comprensione che avete avuto fino adesso. Andiamo a vedere con i tarocchi di Osho che cos'altro vi posso dire. Andiamo a vedere qualche carta per gli amici del Diastro Rosso. Ok. Una nuova vita, senso di colpa, momento per momento, il ribelle, la fonte e la pigrizia. Wow! Allora, una nuova visione corrisponde alla carta dell'appeso. Io credo che qui ci sia qualcuno che è in questa situazione di stallo per i sensi di colpa, okay, le carte qui vi consigliano di andare avanti giorno per giorno, probabilmente è per questo che siete un po' sulle nuvole, come dice il 4 di coppe, o meglio questa è la sensazione che potreste avere, okay, dovuta proprio a quello che è questo continuo pensare, questo continuo osservare. C'è qualcosa che vi manca in un certo senso, mh? E di qua abbiamo il ribelle, la fonte e la pigrizia. Ecco, allora il ribelle è la carta dell'imperatore, quindi per certi versi sento che qualcuno resta fermo sulle sue idee, non vuole assolutamente ascoltare ragioni. Potrebbe essere riferito a questa persona del passato, o semplicemente potrebbe riferirsi alle influenze esterne di cui parla il 7 di bastoni. Quello che si dicono queste carte qui è che con l'asso di bastoni e la carta della pigrizia, che in questo mazzo viene chiamata la pigrizia, in realtà nei mazzi tradizionali è la carta del sogno compiuto, è la carta dell'appagamento, quindi in realtà avete tutte le capacità, avete tutto quello che sono gli strumenti, la, costanza, la rigidità, la voglia di lavorare per iniziare a perseguire, diciamo, questo sogno o a vivervi momento per momento. Diciamo che, chiamandosi pigrizia in questo mazzo, io così vi suggerirei di combattere un po' appunto questa pigrizia che potrebbe magari per qualcuno, diciamo, vincere
su quello che è l'azione, okay, perché va bene difendersi, però poi bisogna anche agire, come dice l'asso di bastoni. Andiamo a vedere ancora una carta dagli oracoli. Okay. Libertà. Guardate, è la stessa carta che è venuta fuori alla stesa prima. Segui il tuo cuore e nutri la tua anima con amore e libertà di crescere. Bellissima carta. Cari amici del Diaspro Rosso, spero in qualche modo di avervi aiutato. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao! E benvenute alle persone che hanno scelto il braccialetto con la sodalite e l'ossidiana. Andiamo a vedere anche per voi quali sono le energie che entrano nel prossimo periodo. Vi ricordo che sono letture fatte per un collettivo, quindi prendete solo i messaggi che vi risuonano e lasciate andare il resto all'universo. Vediamo un po' per gli amici della sodalite. Abbiamo un re di coppe, un 10 di spade, la carta della temperanza, un 7 di coppe. Allora, cari amici della sodalite, del braccialetto della sodalite, abbiamo un bellissimo re di coppe per cominciare. E direi che per qualcuno potrebbe proprio essere l'arrivo di una guarigione. Abbiamo poi anche un bel 10 di spade che parla di chiusura ciclo, parla della conclusione di qualche situazione, magari anche di qualche relazione. Ma in realtà la sento più di qualche situazione, perché il re di coppe per qualcuno potrebbe rappresentare una persona che entra, una persona che arriva, qualcuno che potrebbe essere sì, una persona da un punto di vista romantico, ma essendo un re di coppe potrebbe anche essere una persona, magari un amico, un terapeuta, uno psicologo, qualcuno che semplicemente vi aiuta col vostro processo di guarigione, col vostro processo di maturazione e soprattutto vi aiuta a chiudere un ciclo. E abbiamo anche la carta della temperanza, quindi io sento che sarà come, diciamo evento principale la chiusura di questo ciclo e poi avete 2 carte di guarigione. Quindi quello che secondo me, vi chiamerà a fare questo periodo è proprio trovare un equilibrio tra quello che potrebbero essere, la parte mentale e la parte emotiva, Io sento che con questo set di coppe molte persone saranno indecise su che cosa fare fondamentalmente, su dove andare, su che strada intraprendere, però vi dico non vi preoccupate perché comunque avete l'imperatore. L'imperatore può rappresentare anche una persona di potere che vi dà una mano. Oppure potrebbe rappresentare, se magari non avete proprio nessuno che vi possa dare una mano, può rappresentare una sorta di potere interiore vostro, personale, o magari per qualcuno il potere materiale, quindi non lo so, avete una sorta di sicurezza di polmone di base che vi permette di fare il tipo di scelta che voi volete fondamentalmente. Quello che sì dicono le carte è che, questo tipo di percorso, andrà avanti a passo molto lento. Infatti in questo mazzo il Cavaliere di Pentacoli è perfino a piedi. Quindi, ripeto, potrebbe essere sia il Cavaliere di Denari che il Cavaliere di Coppe, potrebbero essere 2 persone, queste mi sono cadute, le ho tirate su così per vederle. Potrebbe essere, appunto che si riferisca a quello che è una persona in arrivo nel prossimo periodo. Magari è solo qualcuno che così appunto, conoscerete o con il quale mi parlano di caffè. Quindi magari è qualcuno che o vi inviterà, a prendere un caffè, oppure qualcuno che conoscerete mentre prendete un caffè, okay? L'unica cosa che vi posso dire vedendo così queste carte, ecco, cercate prima sì, di guarire un po' il cuore, perché comunque qui avete un 10 di spade, qui avete l'asso di coppa al contrario e il 5 di denari al contrario. Quindi sento che qui questo 10 di spade fa riferimento a una ferita di abbandono per molte persone, per altre invece potrebbe far riferimento più semplicemente a una delusione, una perdita,
non lo sento tanto una perdita di tipo materiale, Qui qualcuno ha perso più che tutto, un'illusione, mi verrebbe da dire. Mh? Andiamo avanti, vediamo con i tarocchi di Osho che cosa hanno da dirvi. Divertimento che vorrei farvi notare è un fante di bastoni, quindi ce l'avete 2 volte. Quindi probabilmente avete bisogno di divertirvi, guardate, celebrazione, avete bisogno di trovare il lato ludico della vita, avete bisogno di spensieratezza, avete bisogno di chiudere con questa serie di pensieri di cui parla e di sofferenza, di cui parla il 10 di spade, e qui avevate anche un 8 di spade, quindi tutto quello che è l'autoboicottaggio, è per quello che siete focalizzati e comunque arriva anche quello che è un equilibrio per voi, la guarigione. Quindi c'è e rallentare, che tra l'altro è un cavaliere di denari, ok? Quindi qui si tratta di prendere fiato, ragazzi, qualsiasi cosa vi sia successa, a qualsiasi cosa si riferisca a questo 10 di spade, prendete fiato, ok? Pensate a voi stessi e iniziate a divertirvi, uscite, partecipate alle feste e piano piano tutto questo percorso di guarigione ci sarà. E mano a mano che voi guarirete, io sento che una persona potrebbe entrare. Lasciatevi indietro questo vecchio amore con il quale per molti adesso non c'è comunicazione perché l'8 di bastoni è girato al contrario, quindi magari molte persone sono in separazione ed è il motivo per cui c'è questo 10 di spade. Però ecco, quello che sento è che per molti potrebbe, perché comunque me lo dice 2 volte, potrebbe entrare una persona di un segno di terra, visto che Toro, Vergine, Capricorno, visto che vi piacciono tanti segni. Quindi tenete gli occhi aperti, ecco, questo è quello che posso dirvi. Andiamo a vedere un messaggio da parte degli oracoli dei guerrieri di luce, mondo interiore. E qui dice che il vostro mondo esterno è il riflesso del vostro mondo interno. Quindi anche qui cercate di emanare energia positiva, focalizzatevi su quello che sono le vibrazioni positive, sulla gioia, sul divertimento, sulle risa. Bene, cari amici della Sodalite, questo è quello che avevo per voi, spero che in qualche modo la stesa vi sia stata utile. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!